Io comunque avrei bisogno di un piccolo break per il sedere No, no adesso no Ascolta no, cioè oh, se ho male al culo, no adesso no Ho capito ma ci tocca risuperare tutti poi Cioè Oh sei incredibile, c'è bisogno tu, tutti sull'attenti Il sole intanto non sappiamo più cos'è Però 27 gradi, piacevoli, piacevoli 27 gradi Qualche curva, fin tanto che c'è questo davanti mi sento tranquillo Perché dici che dà il posto? La polizia municipale Wow Salve Beh insomma, secondo me non vieni in maniche corte da Milano No, non credo Poi potrei sbagliarmi però Salve Salve Madonna Madonna, state lì, per l'amor di Dio Che idea di me Questo qua è un altro Ah, a Castelnuovo nei Monti Ci abitava un tizio che faceva l'università con me Cosa faceva? Abitava qua a Castelnuovo Monti Wow Oh wow Tutti dietro a un panda bianco No, no Ah, che palle Figa la coda Salve Salve Ma perché, ma perché? Comunque c'è Devi far così, se no non superi più Siamo a Monte Duro Wow Monte Duro Monte Duro Quanto sei indietro? Eeeh Molto Sono dietro due, tre macchine Faccio prima fermarmi No Tanto non le supererai mai Eh, ma non vedo C'è fatica Poi non ti lasciamo passare Figa che Porsche Tu dimmi se arriva la macchina però Se no Eh sì che arriva la macchina Ah, io sono tentato di fermarmi a fare stretching Tanto tu tre macchine le superi tra un'ora Se vuoi che ci ricongiungiamo mi fermo a fare stretching No, una l'ho superata Eh, però io non ho superato un'altra Adesso c'è davanti il Ducato Ho superato il Ducato Wow Ho superato anche l'altro Mi manca solo la macchina Moto Uh, ci sono Abbiamo finito il terminaccio Sei arrivato giusto in tempo per goderti il mio culo Sì Sì Che non lo vedo È coperto dalla borsa? Sì Cioè è tutto dovuto da quella panda lì Sì Senti che dora di cavallo Io comunque avrei bisogno di un piccolo break per risedere No No, adesso no Ascolta, no Cioè, oh Se ho male al culo No, adesso no Ho capito Ma ci tocca risuperare tutti poi Cioè Oh, sei incredibile C'è bisogno tu Tutti sull'attenti Questo è ancora un po' che sta in mezzo Va nell'altra parte Manca perché sono tutti su questa strada qua Finché non la cambiamo Eh, non so neanche se la cambieremo Comunque spegni un attimo tutto Almeno si salvano le clip Fifteen minutes later Fans, ci siamo fermati appena dopo Castelnuovo nei Monti Perché la situazione in fondo schiena iniziava ad essere pesante Però Cioè Abbiamo avuto delle emozioni Quindi un po' meglio dai Un po' meglio Adesso ci mancano tre ore per arrivare al motel Sono le quattro e mezza Arriveremo alle sette e mezza Considerando che dovremo fare anche delle pause Arriveremo alle otto No, no Cazzo qua E cambiare le batterie Una volta Fammi riposare il culo Sì Eh Va bene Torniamo in moto Sì, sì Sei pronta a ripartire? Ma la GoPro? No, tanto è tutta statale Sono pronta No, però devo arrivare all'hotel Dai, andiamo Tira tutti adesso E' conosciuto un amico No, non lo so Boh, me l'ha salutata ma non so Ma come hai fatto a non fare la pipito stamattina? Non so, l'ha bloccata il mio corpo perché non ci sono posti È vero che abbiamo bevuto poco però Eh sì, sto bevendo poco e per non dover avere problema 2.07 Wow Ah beh Ora qua non si capisce bene Sembrerebbe che dobbiamo girare a sinistra Ci sono due strade, occhio Sinistra Autostrade Qua In mezz'ora siamo giù Ma se non te la calcolava neanche a te? No, ah no sì No, beh perché ho fatto video pedaggi No, se no Quando ho fatto pedaggi Faceva fare un giro assurdo Un giro assurdo? Sì Sì, è l'inchilo C'è andare verso Devi andare verso Est Poi andare verso Sud Poi tornare verso Ovest Eh, ti butta fino a Livore? C'è l'audio che le parti lì Eh, boh sì, non so Vabbè comunque adesso siamo usciti dalla statale principale Mamma mia che pussa Che odore Questa dovrebbe essere una provinciale Quindi magari un po' meno trafficata In teoria mancano 51 km Al basso delle radici Che poi magari schippiamo Però è un chilometro di strada in più Io vado per schipparlo Il conto di foto fatte oggi Ammonte a zero Cos'è che hai detto? Che il conto di foto fatte oggi ammonte a zero Ehi, che foto fai? Eh, infatti non lo so Non c'era neanche un posto Dove dici Wow, che bello Facciamo una foto Facciamo una foto dopo Montessamo a cena Eh, mi sa che saranno le uniche foto che faremo Quelle domani E dopo domani in piscina Sì Mi fa di nuovo già male il culo Eh, lo so Anche a me È che non riesco a mettermi In nessun'altra posizione Che a me mi fa Mi fa Mi dà fastidio Quel lembo di pelle Tra il bu- Te ne intendi? Sì, me ne intendo Ah, meno male Non ho messo la tuta in pelle Sì Non ho male Comunque le bratelle Che non ti fanno cadere i pantaloni Sono il top Sì Quando avrò qualche anno in più Metterò le bratelle Metti i pantaloni bracaloni Con le bratelle L'hotel c'è chi in 24 ore? Sì Wow, siamo a Gatta Mamma mia Che nomi Ho tre tacche Un'altra volta Quanti chilometri abbiamo fatto? 179 Ah, io non ancora 4 Su 5 Sì Ma siamo stati talmente piano C'è un'altra davanti Che fa il tappo Invece che di medio Ho fatto I 3.9 Un ponte C'è della gente Che fa il bagno Sì Dobbiamo andare su di qua Benvenuti in comune Di Villa Minozzo Salve Ma vanno tutti nel senso opposto? Sono male Occhio brutta Mamma mia Si sale C'è un'accelerata dopo tutta la strada A 3.000 giri Siamo a Carniana Ah ok Era un attimo di C'è una curva Adesso c'è il paese C'è un paese Tra case C'è Dov'è la tua moto? Qua dietro c'è la moto di luna Di davanti C'è la mia Sei pronta Per farti queste altre tre ore? Mamma mia 3.000 giri Dai Andiamo